sono arrivato il primo capo che comunque nulla toglie al lavoro che sta facendo tutta la società, tu, lo staff, i ragazzi, è una sconfitta che ti fa arrabbiare per la prestazione non troppo brillante oppure fa parte del percorso? No, arrabbiare direi di no, direi che noi sappiamo che dobbiamo fare un percorso dove passeremo anche attraverso queste partite qua, dove a mio avviso per piccole ingenuità, ma che ci faranno crescere, io le guardo sempre in maniera positiva queste cose. Abbiamo commesso qualche ingenuità di troppo e l'abbiamo pagata a caro prezzo, perché il primo gol viene fuori da un fallo secondo me inutile, perché la palla stava uscendo in fallo laterale, e gli farà bene a Ludovico, crescerà, capirà che queste situazioni dovrà gestire in maniera diversa. Sono momenti di crescita che fanno parte del percorso di un calciatore, che ho fatto anch'io, che faranno tutti quelli che arriveranno in prima squadra e dovranno capire in fretta che queste sono situazioni che possono determinare poi un risultato. Poi secondo me abbiamo commesso un'altra ingenuità grossissima nel terzo gol, e quindi se penso a queste situazioni tutto sommato sono anche contento, al di là della crescita che dovremmo fare ragionando su queste ingenuità, ma vuol dire che due gol su tre l'abbiamo un po', diciamo, regalati, e la prestazione non è stata brillante come nelle altre partite, questo è chiaro, ma non c'era neanche la presunzione di sperare che tutte le partite fossimo a 200 all'ora. Il primo tempo a me è piaciuto, comunque la squadra è stata equilibrata in campo, ha concesso pochissimo e ha creato pochissimo, è stata una partita, diciamo, anche bella da un punto di vista del gioco, ma povera di occasioni. Poi nel secondo tempo è chiaro che gli episodi sbloccano delle partite che dopo le mettono in discesa, ma ci è successo anche a noi domenica scorsa in casa, quindi sappiamo che è così. Questa volta è toccata a noi commettere qualche ingenuità e dobbiamo crescere, dobbiamo prenderle in maniera positiva queste cose e non commetterle più.